sai che i prezzi più bassi di tutto il Reame? Oh, mia subrettina, da qui fino a Bolzano i prezzi più bassi ce l'ha solo Tufano. Oh, specchio delle mie brame, ma tu sei sicuro che sono proprio bassi? Perché se così io mi prendo pure la lavatrice. Oh, mia subrettina, ma lo sanno anche a Milano che i prezzi più bassi ce l'ha solo Tufano. Oh, specchio delle mie brame, sei sicuro che farò un grande affare? Specchio? Specchio? Aiuto. Ha fatto prima me. Computer portatile più navigatore satellitare, più LCD 32 pollici, più cellulare, più videocamera pupillo, più macchina da caffè, più DVD portatile, 899 euro. Queste sono proprio pazze. Tufano, sponsor ufficiale Calcio Napoli. Tufano, Casoria, Napoli. Le storie della vita di Alfonso Sorrentino, in arte Mario da Vinci, sembrano uscite da una madia di un romanzo popolare. Gli ingredienti ci sono tutti, a cominciare da quando, in Sul Nascere, abitava una sgangherata casupola nella campagna a Monte della Torretta. Al suo trionfo con Modugno e Sinatra in quel di Hollywood come a New York. Ingredienti che sanno di vita acra, dura, come di pane di casa. Ingredienti che però hanno contribuito non poco al suo essere artista, che pur nella ricerca dell'applauso ha sempre posto con la famiglia come punto focale del suo divenire e del suo essere. Mamma Carmela, che lo diede alla luce nel 42, unitamente a zia Nannina e alla moglie Nina, hanno diversamente illuminato la sua vita. Luce vera, spessa, che ha reso possibile una carriera dalle forti connotazioni e significativamente signorili. Mario, nel corso degli anni e fin da piccolo, per tirar mattina le ha provate tutte, dalle feste rionali di Sant'Antonio a Posillipo ai fasti, si fa per dire, di un teatrino allocato al primo piano del mercatino rionale della Torretta, alle esibizioni del Teatro Apollo, dove erano di scena Nino Taranto, Ugo D'Alessio, roccaforte, tra l'altro, della sceneggiata al Teatro 2000. E provandole, non si tirò indietro nemmeno quando fu il caso di andare a maestro di barbiere e di macellaio, aprendo persino una bottega all'età di 17 anni di Carni, per presentarsi con le credenziali, come si diceva allora, al futuro suocero, padre di Nina, che di anni ne aveva 16. Due guagliuna, rivela qualcuno. Eh sì, due guagliuna. Ma l'impresa, direbbe un simbolista, durò lo spazio di un mattino, perché la sua passione, sostenuta fortemente dalla mamma, al punto da far miracoli, fu più forte delle esigenze quotidiane, sicché Mario, fin da piccerilla e giovanetto, cantò dovunque e dappertutto. Fu posteggiatore, cantante di voce e cantante e basta. Pur di inseguire il suo sogno, pur di arrivare in cima, salì così insieme ad una miriade di musicisti che gli diedero lezioni di canto e non tutti lo sorressero a dovere. La scala verso il successo, alimentata nel frattempo da una nidiata di figli di ottimo stampo, Carmelina, Francesco, Gino, Sal, Lucia e Raffaella. Una volta in cima, e questo è certo, Mario non si scrollò del suo ieri, anzi, fece da lievito per ogni cimento a venire, al punto da essere considerato un grande artista di equilibrio e di temperamento. Romanzo popolare, si è detto, e lo è ancor di più, raccogliendo il filo della sua matassa.
dove giova ripetere, nella trama dell'Ordito, si fondono i numerosi capitoli che di volta in volta ci parlano di fame, volontà, determinazione, cazzimma e soddisfazioni. Avendo calcato i palcoscenici di tutto il mondo, come il Santa Monica Civic Auditorium di Santa Monica, nonché i teatri di Brooklyn, Los Angeles, Shrine Auditorium di Broadway, Australia e via dicendo. Ma la sua voglia di esserci non si è alimentata di musiche e canzoni, no davvero. Mario De Vinci è stato ed è attore sopraffino di commedie e musicarelli con il figlio Sal, nonché protagonista principe di sceneggiate, per fortuna non rivisitate, date alla maniera manichea, nell'esaltazione cioè del triangolo di sempre, is, es, io malamente, che affondano le radici nella zarzuela e nel singspiel. Per fortuna, ripeto, che a niente servono le cervellotiche interpretazioni dei giorni nostri, se non a disorientare lo spettatore. Ecco, Mario fin da quando volle essere artista, pur nelle privazioni di ogni genere e nelle mortificazioni giornaliere, ha sempre teso l'orecchio alle esigenze della platea, dando di smalto al suo pubblico, sia esso cinematografico, televisivo che teatrale. Tutto questo è Mario Da Vinci, ma potete giurarci, e anche di più, e anche oltre, posto, come sostiene Chesterton, che la dignità dell'artista sta nel suo dovere di tener vivo il senso di meraviglia del mondo. E come non meravigliarsi sfogliando le pagine di quel romanzo popolare di cui si è fatto cenno prima? Come? Facendo entrare prima di tutto l'orchestra. Allora io chiamerei Luigi Sigillo, Oreste Fiscale, accompagnati e diretti dal maestro Gianni Aterrani. Forse sarà sto ciniste Maria Maria, forse sarà quest'occhio così te Maria Maria, forse l'amore che mi sento con, ma io non ci credo perché mi vuole assai. Tu non sai come sei. Non voglio più campo, non si incamano poi, fanno sto gasto fuori, cadendo cuore, le appicciata tu. Lo si incamanato a senza sfoggiatura non campa più. Questa sera seguire Maria Maria,
ma sono sempre lo stesso a curare. Maria Maria, tu sei l'amore, dimmi che sta bucì. Però non me lo sa. Senza suocchie tuoi non campa più. Attore, autore, regista, ma soprattutto maschera. Maschera antica quale teca di memoria, di viscerali afflati, di impasto di suoni e parole che gli derivano dal seno materno come dal suo profondo. Non c'è anno che non si ricorda della sua cantata del Perrucci, mettendoci del suo, proponendone una lettura antropologica di attenta ricerca. Tutto questo, sai chi è? Peppe Barra. Accompagnato, grazie. Accompagnato dal maestro Luca Orcioli. Io volevo prima di tutto ringraziarvi di questa bella presentazione e poi ringraziare Mario che mi ha dato l'opportunità di festeggiarlo, perché l'età non si riesce, però festeggiamolo e facciamogli tanti e tanti auguri. Ti lasciamo il palco. Vieni Mario. Siccome è una serata d'amore, all'insegna dell'amore, perché tutte queste manifestazioni di affetto per un compleanno, per un grande artista come Mario, ecco che io devo fare un omaggio. Lo faccio con amore e con una canzone d'amore, una canzone di Piero Gallo che è Piccerì. Prima della canzone c'è un piccolo cappelletto che io faccio sempre quando canto questa canzone, e con le parole di Antonio Petito, che è stato questo grande e ultimo Pulcinella, nato i primi dell'Ottocento e morto in palcoscenico. Antonio Petito così si domanda e così dice che cos'è l'amore. Pulcinella si domanda e domanda agli altri: crea l'amore. Io non ho mai potuto trovare Mirka, poeta, filosofo, scienziato, che mi sapesse dire che è st'amore. Che è st'amore. Una vecchiarella che veniva fra lì che diceva che l'amore era un'ape, che per succhiare il miele ti infizza tanto un pungolo un corpo e si pogna alle femmine la buffa la panza. Un barbiere diceva che l'amore era una sanguetta, una brutta sanguetta nera, schifosa, che t'hanno te lassa quando ti arroba tutto lo sangue. Una creatura diceva che l'amore era un police, che mozza che fuia e non si fa chiappare, ma se ti trasa rinta l'orecchia, ti arroba tutto lo suono.
un chianchiere diceva che l'amore era una mosca anzista, che se tu la cacci essa torna, si posa sulle carogne e lassa li vermazzulla carrosa che non lo fegato del povero innamorato. Insomma, signori miei, chi risce policia, chi mosca, chi tafana che ti stordesce, ma io, signori miei, quale sia di questi animali, io non ve lo so dire. Ma se volete sapere proprio l'intenzione mia, io credo che l'amore è un verme, un brutto verme peloso, che da sempre sta in curva a noi, da sempre, ma non si vede. E quando il povero innamorato cade nelle disgrazie dell'amore, allora si sceta, ti strazia e ti magna lo cuore. Un giorno ero parlato, sta vita è già passata. Sto tempo che è volato, non me ne so addonato. Sta voce innamorata, sta voce mormoriata. Voce, tu che parole roce, assai mi fai felice. Piccere, tu mi hai fatto felice. Piccere, è sincera che io dice. Piccere, sono poche e parole. Piccere, sono poco ma vero. Guarda mentre dormo, te vedo che mi consola. Bene, che bene che ti voglia, che bene che mi piglia. Voce, tu che parole roce, assai mi fai felice. Voce, sta voce mormoriata, sta voce innamorata. Si giura che sei nato e vedo già cresciuto. E poi per dentro a sto giardino con vento soffolato. Su cielo come bello, su cielo con mia vita. Oggi è tutto scuro e chiodo, rimane chi ne solo. Piccere, tu mi hai fatto felice. Piccere, è sincera che io dice. Cielo come bello, su cielo con mia vita. Oggi è tutto scuro e chiodo, rimane chi ne solo. Piccere, tu mi hai fatto felice. Piccere, è sincera che io dice.
vincerei, vincerei, vincerei. Grazie, auguri a Mario. Peppe Barra. Grazie, Peppe. Grazie maestro. Bene, l'inizio voglio dire promette bene, Mario? Meraviglioso. Questo è lo strumento. Meraviglioso. Esattamente. Allora, domanda numero 2. Come sono passati questi 50 anni, i primi 50 anni artistici? Mario, Eh, Catancia lì. non lo so, Mario, vedi tu. Ma Catancia lì? No, dimmi. Sì, ma dico Catancia lì. Ah, Catagiadi è il titolo della canzone. Stasera non merito una parola e avere che sì stanca di me. A strada tu cammino sola sola e io vengo come un'onda a presa a te. Catagiadi si rinda all'occhio d'amore tuo. Catagiadi se non mi penso e non mi voglio bene. Catagiadi oh male che mi fa. Tu stesso non lo sai, ma lo sapevo che sto cuore amore senza Povrim suona che malinconia, sto suona d'orale, distrutto tu. Fammi una tua compagnia, a chi sa di mano, si dove che c'è. Catagiadi si rinda all'occhio d'amore. Catagiadi non mi penso, non mi voglio bene. Catagiadi oh male che mi fai. Tu stesso non lo sai, ma lo sapevo che sto cuore che amore senza te. A prima vista, a guardarla, sembrerebbe una canna al vento, come direbbe la grande scrittrice sarda, per la sua espressione sensibile. Ma poi, appena la voce ed il canto prende il sopravvento, ti accorgi che oltre che bella, è l'espressione di un canto che ti consegna, come timbro, all'ieri e per la sua grazia all'oggi.
È di questa grazia e di queste vocalità che stasera, per festeggiare Mario Da Vinci, dà racconto. Signori, Valentina Stella. Non mi ho verga fornuto di staccare di barragge che non sapeva più come cagno nel giornato quando tu puoi cagnare quando frutto a cira di libertà. Per te un no è sempre un no, un po' di più. Quante notti stai in scena di più. Questa guerra mente cuore quanto tempo durerà. Io lo prendo, forse tu l'hai vita già. Si stanotte avendo paura, duro l'occhio a me e ti aspettare. E mi dormo su una mano che stai sono gran scena, ma con la che tengo a te, che si sembra tu e nessuno è meglio. Io ti giuro su chi sai che cambierei. Con il tuo perdono io ce la farei. Io non so più cancellarti, nei miei occhi ci sei tu. E nei miei domani ancora è sempre tu. Si stanotte non paura, duro l'occhio a me e ti aspettare. E mi dormo su una che stai sono gran scena, la guarda che tengo a me, che si sembra tu e nessuno è meglio. Si sembra tu e nessuno è meglio. Passiamo al prossimo ospite, che è figlio d'arte. Cresce tra i vicoli di Napoli con la grande passione per la musica napoletana. Nasce artisticamente nel 1975. Della musica partenopea ha inciso oltre 20 lavori discografici. Ha portato le sue canzoni e la canzone classica napoletana in tantissime tournée all'estero, riscuotendo un grande successo. Signori e signori, è qui con noi Gino Da Vinci. Più lontana ma sta, più vicino di te. Chissà chi tu tocca piedi che fai. Tu mi misi in
niente vero, nuvolena che tu come pesa stata che ti trascina per te. Ti voglio, ti penso, ti chiamo, ti vedo, ti sento, ti sogno, ma non ci penso che io pace te va. E cammina, cammina e non sa dove. Io sto sempre ubriaco e non bevo mai vino. Ha già fatto